3, 2, 1, vai, 30, destra 2 vai, 100, sinistra 4 più 30, sinistra 3 più più in destra 4, 50, sinistra 2 più apre, per destra 2 più larga, 150 sinistri, destra 4 in sinistra 4, 50, attenzione, sinistra 2 meno, per destra 3 più, vai, in sinistra 4 più 30, destra 3 più più 70, destra 4 meno, in sinistra 4 meno meno, 50, sinistra 4 meno meno, per destra 4 meno meno, per sinistra 3 più tieni, in destra 3 più secca, per sinistra 3 più più 30, destra 4 meno meno, in sinistra 3 più più bella, per destra 2 meno gira, 30, sinistra 2 più gira, per destra 3 più, vai, 30, destra 3 più tieni, per sinistra 2 gira, 50, destra 4 vai, lunghissima, è casa rosa, destra 3 tieni, chiude poco, in sinistra 2 più, per destra 4 vai, per sinistra 4 più 100, destra 4 pelo 100, destra 4 più 70, destra 4 meno meno, in sinistra 3 più più lunga, per destra 3 meno, in sinistra 4 più, più, per sinistra 2 più, 30, destra 3 più, per sinistra 3 più più, vai, 100, sinistra 3 più più, in destra lascia, per tornante destro, in sinistra 4 vai, in sinistra 4 vai, 30, destra 4 per tornante sinistro, 30, destra 4 più, 50, sinistra 4 meno meno, stacca per destra 2 più, tieni, in sinistra 3 più, vai, in sinistra 3 più, vai, in destra 4 più, due tempi, 50, dosso, in sinistra 4 meno meno, 30, sinistra 4 più, 30, tornante destro, 50, sinistra 4, diventa 3 lunga, chiude poco, 70, destra 4 più, 50, sinistra 4, per destra 4 meno, in sinistra 3 più, in sinistra 3 più, 100, destra 4 poi, stacca per destra 3 più, 100, sinistra 3 più più, 100, sinistra 3 più più, 30, sinistra 3 più più, 30, attenzione, ritarda destra 3 meno, larga, 100, sinistra 4 meno meno, 30, destra 4 meno meno, lunga in sinistra 4 meno meno, corta, 70, sinistra 4 più, 150, sinistra 4 meno meno, stacca forte in destra 2, tieni, per sinistra 3 meno, 30, rail, destra 4 meno meno, frena in sinistra 3, più più, tieni, in destra 3 meno, tieni, in sinistra 3 più, 50, destra 2 meno, 30, sinistra 2 più più, per destra 3 meno, per destra 2 meno, per sinistra 4 vai, 100, sinistra 2 meno, gira, 100, 100, destra 2 più più, in sinistra 4 più, per destra 3 più, 200, stai a sinistra, destra 4 meno meno, attento, in frena, destra 4 meno meno, per sinistra 3 più più, per sinistra 3 più più, 50, occhio esterno, destra 3 meno meno, corta, 70, sinistra 3 due tempi, poi piena, 70, destra 3 più più, 150, destra 4 più, 50, attenzione, giallo, destra 3 meno meno, corta, bella, per sinistra 3, 50, destra 2 più, 70, sinistra 4 vai, 70, destra 4 meno meno, in sinistra 4 più, 30, attenzione, sinistra 3 meno meno, 100, destra 4 meno meno, stacca largo, in destra 3 più, 70 a destri, 70 a destri, segnale, sinistra 2 più, 100, destra 4 meno meno, stacca in sinistra 2, 70, destra 4 più, per rail, destra 3, 200, sì, sinistra 4 meno meno meno, stacca per sinistra 2 più, lunga, 200, destra 2 lunga, 200, destra 2 lunga, 200, 100, sinistra 4 meno meno, in destra 3 più, più, salta, 30, destra 4, per sinistra 3 più, lunga, 30, sinistra 3, tieni, in destra 3, 70, destra 3 meno meno, 30, destra 3 meno meno, in sinistra 4, stacca forte, per giallo in versione sinistra, per destra 3 più, per sinistra 4, meno meno meno, slow zone, 30, sinistra 4 lunga, in destra 4 meno, in sinistra 4 meno, 50, sinistra 1 più, 30, destra 3 più più, no, in sinistra 4 lunga, per palo sinistra, 2 meno meno, girano, 150, destra 3 più più, 50, tornante destro, 30, sinistra 3 lunga, 50 metri, 70, per destra 3, per destra 4 meno, lunga, 30, destra 3 più, in tornante sinistro, 30, sinistra 4 meno meno, in destra 4 più, per sinistra 4 più, 100, in sinistra 3 più, per destra 4 meno, lunga, 70, destra 2 no, 50, destra 3 più, 70, sinistra 3 più, in sinistra 4 meno meno, vai, 200, destra 4 meno meno, stacca, in sinistra 2 più, in destra 4 meno, in destra 4 meno, 50, sinistra 4 più, 50, destra 3 più più, per sinistra 4, in destra 4 meno, in destra 4 meno, in destra 3 più, fine, vai, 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 31, 31, eh? 31, 10,25, come? Sì! Aspetta, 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 aspetta.